piacerebbe dire e poter dire che le mie giornate sono assolutamente e tutte all'insegna dell'imprevedibilità. Non è così perché dovendo fare anche il padre, dovendo fare anche l'insegnante, oltre che lo scrittore, ho bisogno anche di una certa organizzazione del mio tempo. Diciamo che dipende molto dal periodo dell'anno, dal progetto che si sta seguendo, dalla situazione che si sta vivendo in quel frangente. Ci sono alcuni periodi nei quali in realtà c'è un'abitudinarietà e una metodologia della giornata tipo, e dei periodi in cui non c'è giornata tipo e quindi o l'imprevisto o comunque la sorpresa viene da sé e la si gestisce in maniera piacevole. Un artista però ha bisogno di organizzarsi, ha bisogno di metodo e ha bisogno anche di una certa disciplina, e queste tre cose si devono ricavare anche da una certa abitudinarietà. Ma dove nascono i romanzi nessuno lo sa. È come se qualcuno chiedesse a Eddie Vedder dove nascono le canzoni. Forse non lo saprebbe, perché ci sono dei luoghi, degli spazi, delle dimensioni indefinite e insondabili laddove si trova, no, qualcosa di artistico, e l'artista ha il compito di andare, no, ad alzare la testa e tirarlo giù e portarlo tra noi. Io credo che un romanzo, soprattutto oggi, che viviamo in una società che qualcuno ha giustamente definito liquida, nasca da, o comunque possa nascere da tantissime suggestioni, molti input, che possono essere non solo letterari, ma anche musicali, ambientali, relazionali. Un'idea per un romanzo può sorgere da un sound particolare e quindi da un'emozione che trasmette questo sound. Può nascere dalla vista di un paesaggio, da una chiacchierata con un bicchiere tra amici. E sono molte effettivamente le situazioni che possono portare a quella scintilla, e quindi non vi è un luogo dove nascono veramente i romanzi, o perlomeno nessuno lo conosce. Ma io credo che le mie storie, perché posso rispondere per me ovviamente, le mie storie in un certo modo mi appartengono già. Diceva Cesare Pavese che quando leggiamo un buon romanzo e questo romanzo ci piace, ci cattura, è perché fa risuonare qualcosa che già è dentro di noi. E io credo che scrivere e fare l'autore sia per certi versi l'altra faccia della medaglia. Cioè i miei romanzi sono già dentro di me, appartengono già alla mia sensibilità che ho accumulato dall'infanzia, all'adolescenza, all'età adulta, e piano piano riemergono sulla base del mio vissuto presente con la voce di una narrazione che ha a volte un tono, a volte un altro, ma va a toccare puntualmente i temi che sono i temi che mi appassionano di più nella vita o che in qualche modo mi appartengono di più come sensibilità e come uomo. Ma chi può saperlo? Di sicuro la mia natura, diciamo, è votata alla comunicazione. E quindi se non lo scrittore, l'insegnante, se non l'insegnante qualcos'altro che comunque mi avrebbe dato la possibilità di comunicare, relazionarmi in termini culturali, educativi, su certi temi che sono i temi della cultura, dell'etica, dei valori della vita. Però semplicemente devo dire che da bambino avrei voluto fare il forestale. Ho sempre avuto la passione per la montagna, per i boschi, per la zoologia forestale, per la botanica, e i miei romanzi testimoniano queste passioni. E sono stato anche accontentato perché poco tempo fa, proprio grazie, diciamo, al messaggio ecologico dei miei romanzi, sono stato nominato dall'Associazione Forestali Italiani, forestale ad honorem, quindi per certi versi sono riuscito a coronare anche questo piccolo sogno. La mia letteratura è una narrativa legata al territorio, ma più che al territorio, che è un termine secondo me anche un po' abusato linguisticamente, io mi rifaccio alla grande tradizione della letteratura veneta
e quindi Mario Rigoni Stern, Ferdinando Camon, Comisso, Parise e Zanzotto. Zanzotto parlava e ha dedicato la vita al paesaggio. Ecco, io mi sento più legato a questo termine, paesaggio. E il paesaggio che io racconto e che io descrivo non è un paesaggio come sfondo, come scenario, ma è proprio un paesaggio zanzottiano, ovvero sia il risultato di una relazione tra l'io soggettivo e l'ambiente circostante. Ed è un paesaggio che muta e si trasforma in base alle trasformazioni che l'uomo opera in quel contesto. I miei romanzi hanno questa caratteristica. C'è un rapporto forte tra uomo e ambiente e tra umano e non umano, ed è il paesaggio che io conosco. Fa parte della mia storia personale, della mia carne, del mio sangue, è il paesaggio che conosco, a partire dalla lingua, che è paesaggio. Però questo paesaggio che io racconto deve necessariamente avere dei valori universali. Una storia e un ambiente in letteratura hanno senso se raccontano quel territorio, ma hanno la capacità di comunicare dei valori universali a tutti i territori. E in questo senso si parte dal locale per arrivare al globale. E la cosa che mi fa più piacere è vedere che i miei libri davvero sono così apprezzati all'estero, in tutto il mondo, pur raccontando piccole vallate dolomitiche, piccoli territori prealpini, oppure la savana padana che è qui intorno a noi. Non vi sono limiti tra locale e globale. Diciamo che io sono una persona come la protagonista Iole della trilogia della Patria, senza frontiere, e mi piacciono gli orizzonti più delle frontiere, e come dicevo poc'anzi, io credo che ciò che ha un valore, una ricchezza anche ecologica, quindi culturale, necessariamente culturale, a livello locale, nell'ottica di una biodiversità non solo biologica ma anche culturale, abbia valore assoluto anche nella relazione con l'intero e quindi con il globale. No limiti, quindi. Sono innumerevoli gli autori che hanno contribuito alla mia formazione culturale, non solo artistica. Io sono convinto che sia necessario conoscere, approfondire, leggere libri, guardare film, andare a teatro, se si vuole trovare la propria di voce. Perché se io sono una persona sola nel mondo, non so chi sono, ho bisogno dell'altro per capire la mia identità. E allo stesso modo, se si vuole fare gli autori, se io voglio trovare una mia voce letteraria, devo leggere romanzi, devo leggere libri. E lo stesso vale per il cinema. I miei autori di riferimento, prima dicevo, il filone della grande narrativa veneta, e quindi Rigoni Stern, Comisso, abbiamo detto Camon, Parise, Zanzotto. Però io sono molto legato, e credo lo si possa intuire anche dalle pagine dei miei libri, alla grande letteratura americana di provincia. E quando dico di provincia intendo tutta quella letteratura, soprattutto degli stati del sud, Cormac McCarthy, Joe Lansdale, ma insomma partendo da Mark Twain, che è il padre della letteratura americana contemporanea, per arrivare a Caldwell. E quindi ecco, forse questi sono i due filoni che mi hanno più plasmato e influenzato. Grande letteratura americana di provincia e anche la letteratura veneta, che a sua volta è una letteratura di provincia e non borghese. Queste sono forse le due voci che mi hanno più influenzato. Per quanto riguarda il cinema devo dire la stessa cosa. Io ho degli autori straordinari, insomma, da Bergman fino a Kieslowski, passando per Dreyer, ma anche autori, forse meno autori, come pensiamo per esempio a Tarantino. Tarantino è un grandissimo regista, ma ce ne sono molti altri. Ora ci sono le serie TV anche che hanno un valore importante a livello artistico. La più bella serie TV che io ho visto ultimamente è stata la prima stagione di True Detective. È stata forse la serie che mi ha più colpito. La Terra Promessa
è una storia di viaggio, ed è un viaggio dove c'è la vita dentro, ma c'è la vita quella vera, quella che rischia la morte, quella che pulsa ogni metro di viaggio, ogni istante. E protagonista è questa ragazza che si chiama Iole, ed è una ragazza veneta che lascia la propria casa, la propria dimora, il proprio paesaggio, per andare a finire chissà dove, nemmeno lei lo sa. E quindi siamo di fronte davvero a un'avventura incredibile, un'avventura piena di disavventure, di colpi di scena che la porteranno dall'altra parte del mondo. È una storia ambientata 100 anni fa, ma che è di grande attualità e potrebbe riguardare la storia di milioni di altre ragazze come lei che in questo momento, mentre io sto parlando, stanno viaggiando alla ricerca di una terra promessa. Non sono in realtà la persona giusta per parlare per presentare i miei libri. Cosa posso dirti? Devo dire che La terra promessa è una storia ricca di emozioni. Una storia ricca di emozioni che ho provato a raccontare attraverso dei correlativi oggettivi che sono quelli naturali. L'uomo che si trova di fronte al grande mare e si trova di fronte a delle situazioni che rendono assolutamente misterioso e insondabile il futuro e il proprio destino. Ma è una storia che dimostra che con la determinazione e che con la forza la speranza può vincere ogni nostalgia e si può davvero ottenere, raggiungere l'obiettivo della vita. La terra promessa è una storia di speranza e io spero che questo libro possa davvero trasmettere e infondere nell'animo dei lettori questo grande sentimento che in un tempo come questo diventa valore, la speranza come valore, come rimedio alla nostalgia e come predisposizione attiva per costruire un futuro migliore, ma non per sé, per tutti. Ma i generi sono uno strumento per veicolare una narrativa e una voce, e quindi dei contenuti. Non vi sono gerarchie di generi, vi sono contenuti che vengono veicolati bene o meno bene sulla base del genere appropriato. Quindi io credo che in realtà le esperienze della mia vita siano state numerose da un punto di vista proprio letterario, ma in realtà i contenuti sono sostanzialmente coerenti gli uni con gli altri e quindi c'è un percorso unitario. Per molti autori il genere e la categorizzazione di un genere è un salvagente, una sicurezza. Per me è un limite. Io credo che il tag o la categoria del genere forse sia più utile per i librai o per i lettori a volte che vogliono andare a colpo sicuro. Per me come autore non esiste un genere, esiste la mia voce che è declinata di volta in volta attraverso magari veicoli o codici narrativi differenti, ma esiste lo scrittore Matteo Righetto, non esistono i generi che io affronto. L'anima della frontiera, l'ultima patria e la terra promessa nascono come trilogia. Cioè io da subito avevo in mente di sviluppare una storia di ampio respiro che partisse proprio dalla coltivazione del tabacco e dal contrabbando di tabacco in Val Brenta e finisse dall'altra parte del mondo. Erano gli anni della grande migrazione veneta e mi piaceva raccontare un'epopea familiare che davvero avesse, come dire, un orizzonte lungo e lo vedevo in 3 volumi. Poi come questo orizzonte si sviluppa e come si snoda il percorso di Iole, questo lo si può capire, comprendere e ci si può emozionare solo leggendolo. Ma io ho sempre pensato che dovesse essere una trilogia e che in qualche modo dovesse svilupparsi esattamente come sono riuscito a svilupparlo.
L'opera non può essere considerata senza considerare l'autore. L'opera si può considerare senza considerare la biografia dell'autore, ma la si deve considerare sempre anche in virtù della sensibilità, della cultura dell'autore e quindi dei suoi ideali, del suo vissuto emotivo ed esperienziale, dei suoi valori, della sua etica. È pur vero, tuttavia, che a volte le opere nascono, io credo, inconsapevolmente rispetto alla volontà dell'autore. Lui ha soltanto, come dire, l'obbligo di governarle secondo delle direttrici o delle canalizzazioni creative. Ma in ogni caso, quello che l'autore fa, agisce nel mondo, nella quotidianità, non è così importante. È importante ciò che lui pensa, ciò che lui è nel profondo e intimamente. No, io non ho mai adottato alcun tipo di strategia per adeguarmi al pubblico. Cioè, io sono un autore e assolutamente non posso fare una cosa del genere. Io devo esprimere la mia voce meglio che posso, raccontare delle buone storie, migliorarmi, perfezionare la mia lingua, ma secondo le mie aspettative, secondo ciò che io ritengo debba diventare la mia narrativa, la mia voce. È vero tuttavia che intorno a me la comunicazione di qualunque tipo, non solo culturale, sta cambiando in maniera radicale e questo lo noto in molti altri libri. Vi è ad esempio un uso sempre più smanioso di paratassi rispetto all'ipotassi e quindi periodi molto brevi, frase punto, frase punto, frase punto, e una semplificazione del linguaggio. Il linguaggio, la lingua italiana letteraria deve essere semplice, comprensibile a tutti nella tradizione appunto anche popolare di una certa narrativa. Altro invece è in maniera astuta e commerciale inseguire un gioco al ribasso impoverendo il lessico. Mario Rigoni Stern mi ha sempre insegnato che un buon romanzo deve rivolgersi a tutti, ma deve essere assolutamente rispettoso della singola parola, del singolo termine. Non esistono gli alberi, ma esiste l'abete rosso, l'abete bianco, il faggio, il pinocembro. E in questo senso io ho sempre seguito la lezione del mio maestro. Mario Rigoni Stern è uno dei miei maestri e riferimenti letterari e culturali in assoluto. E il fatto di essere stato più volte accostato alla sua opera mi ha ovviamente riempito di orgoglio, di gioia. Era un uomo senza frontiere, si considerava veneto, europeo, come mi considero anche io stesso. E la sua opera aveva una grande lezione di umiltà e di solidarietà che davvero dobbiamo continuare a praticare leggendo i suoi libri e facendoli conoscere. Dopo 2 album, i Red Hot Chili Peppers, non dicevi più sì, c'è quella roba lì, c'è quella roba lì. Sono i Red Hot Chili Peppers. Bene, dopo 8 romanzi io credo di aver, come dire, offerto una mia voce riconoscibilissima. E quindi mi fa piacere quando sempre più si parla di questo e sempre meno si accosta il mio nome a dei riferimenti classici che ovviamente fanno enorme piacere, però la mia voce, insomma. Insegnare mi ha insegnato tante cose, ma soprattutto che c'è sempre da imparare. E insegnare mi ha insegnato che nei rapporti con gli altri e con i ragazzi non bisogna mai avere delle maschere, dobbiamo avere la passione e la lealtà di comunicare con le emozioni vere e con grande sincerità le cose che dobbiamo comunicare. Me l'hanno insegnato i ragazzi e io a mia volta provo a farne, come dire, uno strumento di lezione importante. Poi sono tante le cose che si imparano a scuola. Io tra gli anni di studentato e gli anni di docenza
figuratevi da quanto tempo entro in aula, insomma, praticamente tutta la mia vita. E quindi non si finisce mai di imparare ogni giorno, ogni classe è diversa, ogni alunno è diverso e c'è sempre qualcosa di buono da portare a casa se si ha la volontà di interagire empaticamente con le persone, che non sono solo gli studenti, sono tutte le persone, perché il mondo è una grande scuola. Ma ho scritto un testo per il Teatro Stabile del Veneto, che debutterà a teatro quest'anno, in autunno. Quest'opera si intitola Da qui alla Luna ed è un'opera molto importante. Sul palcoscenico ci sarà il bravissimo attore e amico Andrea Pennacchi, alle musiche Giorgio Gobbo, e sarà un'opera sulla grande tempesta Vaia che ha devastato i boschi sulle nostre montagne a fine ottobre del 2018. Essendo io molto amante della montagna, vivendo parte dell'anno lassù, sono molto sensibile a questo collasso che c'è stato a livello ambientale. E subito dalla prima notte ho buttato giù delle idee e da lì poi è nato questo testo che il Teatro Stabile, appena l'ha letto, ha detto lo facciamo noi. E poi sto lavorando a un libro con un altro scrittore molto, molto importante, che io stimo moltissimo, e non so quando uscirà questo libro, non sarà però un romanzo, sarà una cosa particolare e vediamo cosa salterà fuori, insomma. Poi progetti futuri, insomma, è chiaro che non posso rimanere senza scrivere, quindi si scrive sempre, si fanno molte cose. Ma guarda, io potrei dirti Superman, se dobbiamo davvero parlare di fumetti o di supereroi, ma in realtà non ho questa passione per i supereroi. Guarda, gli antichi greci dicevano che l'eroe, da un punto di vista proprio anche etimologico, non è colui che supera gli altri in qualunque ambito, ma è colui che riesce a superare se stesso. E quindi per me i supereroi sono le persone che ogni giorno nell'invisibilità altrui riescono davvero a migliorarsi, a superare le difficoltà, non solo non nuocendo agli altri, ma addirittura portando un miglioramento per sé e per la collettività.